È stato convalidato l'arresto di Branko Đurđević, il 36enne che lunedì scorso ha sparato alcuni colpi di arma da fuoco colpendo lo zio Gjoko, detto Domenico, 52 anni, alla testa. Lo ha visto accasciarsi, ha raccontato, ed è scappato. Ora è rinchiuso nel carcere di Venezia con l'accusa di tentato omicidio e porto abusivo d'arma. In questura questa mattina la ricostruzione di quanto avvenuto in Borgo Capriolo, la fuga e poi l'arresto. Abbiamo eliminato subito, nell'arco appunto di poche ore, un pericolo per la cittadinanza, perché ci siamo messi subito sulle tracce di questa persona, l'abbiamo localizzata, si è nascosta per pochissimo tempo e dopo comunque è stata costretta a consegnarsi. Oggi davanti al GIP ha deciso di restare in silenzio. Branco avrebbe fatto fuoco al termine di una violenta discussione che ha avuto come oggetto le nipotine di Domenico Đurđević, di cui una, la più piccola, vive in Croazia con la madre e che Gjoko non sarebbe più riuscito a vedere. Le prove sono pressoché schiaccianti, non ci sono dubbi sulla responsabilità di questa persona. È stata utilizzata un'arma da fuoco, quest'arma da fuoco la stiamo ricercando attivamente. Branco avrebbe fornito anche una versione su dove aveva messo l'arma, ma rivelata poi falsa. Sul fatto che qualcuno possa averlo aiutato sono in corso accertamenti. Durante la fuga ha utilizzato il cellulare solo per pochi istanti, ha telefonato ai parenti e sarebbero stati loro a mediare con la questura la sua consegna spontanea, concordando un luogo in cui essere prelevato dai poliziotti. È stato rintracciato a 2 chilometri da Borgo Capriolo. Non ci sono zone franche, tuona ora il questore. Effettivamente abbiamo voluto riaffermare che non ci sono zone franche nel territorio italiano e soprattutto qua a Treviso. Ogni controversia deve essere risolta con gli strumenti e le risorse che sono messe a disposizione dalla legge. Non è consentito farsi giustizia da soli.